Bentornati a un nuovo appuntamento con TG Daily. Andiamo a vedere insieme le pagine del nostro quotidiano digitale inviato ogni sera ai nostri abbonati alle ore 18:30. Partiamo dalla copertina di oggi, che non poteva non essere dedicata alla giunta del Veneto, che è stata svelata questa mattina dal presidente Alberto Stefani. 10 gli assessori, tra cui il veronese Diego Ruzza, e 2 consiglieri con delega speciale, tra cui la vicepresidente uscente e veronese Elisa De Berti. Alla sanità un tecnico, il dottor Gino Gerosa, cardiochirurgo di fama internazionale. Andiamo avanti con la cronaca. Taglia la strada a un motociclista e lo lascia a terra ferito. Ricercata una 29enne che a bordo di una Mercedes all'alba di sabato ha tagliato appunto la strada a una moto. Incidente in mattinata anche nel sottopasso di via Città di Nîmes, fortunatamente senza gravi conseguenze. Ancora cronaca, si avvicina alla casa della sua vittima, ma suona il braccialetto elettronico arrestato. È successo ieri pomeriggio. La Polizia di Stato di Verona ha arrestato un veronese di 49 anni per violazione del divieto di avvicinamento ai luoghi frequentati dalla persona offesa. All'uomo era stato applicato il braccialetto elettronico solo il giorno prima. Proseguiamo ancora con la cronaca, questa volta un'operazione all'interno della stazione di Verona Porta Nuova, dove sono stati fermati 2 individui, un uomo e una donna, che avevano distratto un viaggiatore e gli avevano rubato lo zaino. Il 33enne è stato arrestato, l'autore del furto, individuata anche appunto la presunta complice. Proseguiamo ancora con la cronaca. Piano Casa Nazionale anche Verona alla Camera per firmarlo. A Roma sarà presente l'assessora Luisa Ceni, che firmerà il pacchetto di proposte per garantire il diritto all'abitare insieme ad altri 40 assessori provenienti da tutta Italia. Servizi paritari 06, in arrivo dal Comune contributi per 158.000 euro. La Giunta ha approvato un'integrazione di 120.000 euro al contributo destinato alle scuole dell'infanzia paritaria e agli asili nido integrati per sostenere il sistema educativo paritario. Andiamo nei quartieri. Domani dalle 9:30 alle 11:30, in vista delle Olimpiadi di Milano Cortina 2026, verranno presentati i risultati del progetto europeo Regen, che si conclude appunto con un evento all'Arsenale dedicato al pattinaggio. E torna la rassegna Libri in Valli, aperte le iscrizioni per gli autori, aperta la possibilità di candidatura alla seconda edizione della rassegna per questo ciclo di incontri dedicato alle promozioni della lettura, scrittura e autori del territorio in 8ª circoscrizione. Andiamo in provincia. San Martino è pronto all'apertura delle nuove bretelle verso il centro e la zona industriale. Dalla metà della settimana prossima è prevista l'apertura delle nuove bretelle di collegamento tra via Zeviana e via Serena, all'altezza della rotatoria dell'hotel Catullo. Volontariato e comunità, il capitale umano dei nostri paesi. In un'epoca in cui le occasioni di incontro e condivisione scarseggiano e la solitudine è sempre più frequente, il volontariato resta una delle risorse più solide e preziose del nostro territorio, un tesoro appunto prezioso di cui Verona e la sua provincia possono vantarsi. Qua trovate l'approfondimento a firma di Laura Pellegrini. Nasce ai Fontanili di Povegliano il progetto per tutelare la biodiversità locale, 319.000 euro di investimento per 14 ettari di rigenerazione ambientale e la nascita di nuovi boschi. Dal Garda all'America Latina l'eccellenza del depuratore di Peschiera, esempio di eccellenza nella gestione delle acque, rappresentanti di 12 fondi di acqua latinoamericani in visita tra il lago di Garda e Milano per conoscere le eccellenze italiane nella depurazione. E andiamo avanti con le notizie dall'economia. 13ª Confcommercio a Verona, 780 milioni di euro. Per il Natale 2025 la 13ª in provincia di Verona raggiungerà i 780 milioni di euro. La media per precettore si attesta intorno ai 1.300 euro, mentre il valore pro capite è di circa 700 euro. Ancora economia. A Verona nasce il nuovo hub per la manutenzione di locomotive. È stato firmato a casa Siemens l'accordo preliminare per l'acquisto di un'area di 15.000 metri quadri del consorzio ZAI. L'hub consentirà di svolgere test e manutenzione per locomotive multisistema e in corrente continua. Andiamo allo sport. Rally della Valpolicella vincono Federico Bottoni e Sofia Peruzzi, conquistano la vittoria della 7ª edizione della Kermesse firmando la 3ª affermazione consecutiva. Nel rally storico il primo gradino del podio va invece a Nicola Patuzzo e Alberto Martini. Ancora sport, Ecodent Alpo Basket arriva alla 10ª vittoria consecutiva, contro Umbertide si chiude 69-56, Alpo si garantisce così la seconda testa di serie del girone B alle prossime Final 8 di Coppa Italia.
E poi l'intervista ad Adriano Bardin, rimarrò sempre un portiere dentro di me, ci ha raccontato nell'ambito di Palalunghe a raccontare la sua carriera da portiere, simbolo del Lanerosse Vicenza, dagli inizi tra Fabbrica e Oratorio alla Serie A, tra errori, parate e solitudine. Andiamo ora agli spettacoli alla cultura. Un nuovo volume svela il Palazzo Abbaziale di San Zeno. Presentato ufficialmente il volume San Zeno Maggiore a Verona, interamente dedicato al Palazzo Abbaziale di San Zeno, cuore storico dell'antica e potente cittadella benedettina, curato dal docente dell'Ateneo Scaligero Fabio Coden e da Silvia D'Ambrosio di Chiese Vive. E poi a Pescantina il concerto di Natale con i musici di Santa Cecilia. Venerdì 19 dicembre al Teatro Bianchi torna il concerto di Natale. Ingresso libero con offerte destinate all'Associazione San Vincenzo per le famiglie in difficoltà. E ancora spettacoli ed eventi, droni sopra l'Arena per uno spettacolo luminoso. Lunedì 15 e sabato 20 dicembre sopra l'Arena si terrà uno spettacolo luminoso con droni sincronizzati in occasione della presentazione del nuovo nome di AGSM AIM. E poi qualche suggerimento come sempre su come passare la domenica il 14 dicembre in città e in provincia da parte della redazione di Verona Network. E andiamo in chiusura con le notizie dalla community. Ai Galilei si sfornano geni. Luca Bortolazzi terzo alle Olimpiadi dell'intelligenza artificiale. Lo studente della classe quinta G ha superato brillantemente la prima fase delle Olimpiadi, classificandosi al terzo posto a livello nazionale, conquistando così l'accesso alla fase successiva della competizione. Ancora Community Giving Friday 2025, DM Italia sostiene i progetti di Fare per Bene. DM Italia ha rilanciato il Giving Friday e ha donato il 5% del fatturato complessivo della giornata di Black Friday a sostegno di progetti sociali. La cifra donata contribuirà a consolidare 2 progetti di Fare per Bene a tutela delle donne e delle persone più fragili. E Dick Van Dyke invece compie 100 anni, un tuffo nella vita del romantico spazzacamino. Oggi 13 dicembre 2025 Dick Van Dyke spegne 100 candelini, lo fa con lo stesso spirito gioioso e un po' birichino che ha portato sullo schermo e sul palcoscenico per tutta la vita. E questa era l'ultima notizia per oggi. Il nostro Daily però prosegue con la pagina dedicata ai nostri cari per ricordare chi ci ha salutato, e io vi ricordo che potete continuare a seguirci su tutti i nostri canali, i nostri siti di informazione, i nostri canali social e ovviamente al canale 19 del digitale terrestre tramite la tecnologia HBB TV. E allora grazie per essere stati con noi e al prossimo appuntamento con TG Daily.